Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Per risolvere la situazione ma l'uomo effettivamente non fa la prima mossa barra l'uomo fa la prima mossa Dobbiamo assolutamente andare a rovinare le stream di tre persone Lo so che sto tante, lo so vi potrebbe venire un po' noia Però secondo me la cosa migliore è andare a rovinare la stream di Manuxo, di Billy Bella e di Deriva Marza Stai cucinando Giammo Eh sì, bisogna farlo, ma Manuxo è per caso su TeamSpeak Giammo che stile artistica c'è in Etipoia Etiopia frate, Etiopia Nooo, ehi Ehi, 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 ehi No ma lo sai che in realtà non dovrei avere niente di strano? E' tutto voluto Non c'è niente, non c'è un errore Scusate, posso intervenire un altro Che cazzo è? Molto carino il video sui cavalli, adesso vado a mangiare la pezza User disconnected from your channel L'undicesima piaga è arrivata Oh, no, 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 no Ma deve arrivare prima la prima, cioè, ma non può arrivare C'è da dire anche un'altra cosa ragazzi Niente di che, Dario Non gradissimo Apri link Ma come fa? Di outfit, eh, c'è troppa roba strana Porco, mi hanno fatto in il cancro prima, porco Dio Vedo, Leo, ciccio, quello, cervo, la, boss, Bonnie, bentorni e benvenuti Dai, quello più facile Oh, tua madre è una puttana facile, troia No, non si sente più Non si sente, ecco, si è risentito Questo è qua Ragazzi Ah, porco Dio, ma che cos'è? Che mostro? Questa cosa è lentissima Perché come se la ride? Ma te, ti devi... Ah, sei arrivato, sei arrivato Ragazzi, ma non faccio una merda La merda Dai, carro Il carroppone prende Il pittore sta venendo soffocato Stanno risate L'avevamo fatta a first strike? L'avevamo fatta a first strike, sì Hai premuto per sbaglio di nuovo quello nero Rega, vi sembro, sì Porco dio Vi sembro che c'è un porco dio di braccio Dio merda Quello nero va sempre tagliato Usate le orecchie Dio porco No ragazzi il primo nero va tagliato in tutti i casi E l'ultimo Gli apri a stream Gli apri a stream e zio porco come te sbagli Che subito se ne vanno E' una roba incredibile C'hanno i radar Sti tumori di merda Le odio Eh si Vabbè dai io non se ne so a corte Porco dio frate senti appena ho detto le odio come se so girato a guardare Ma cos'è una mibbia Stava a scherzare Potete cambiare Puoi smettere di guardare Ok grazie pure te quella presa a sinistra Puoi smettere di guardare frate No non me l'ha tagliato Get cancer porco dio Loggi Genki No c'è me Sì Ma tu non la sei fa la bussata Ma te lo dico Ma te l'hai piccato un cazzo nel culo Oh però attenzione perché io 24 e 25 dovrei essere a long zone Ha detto che l'ho quasi fatto morire di infarto Ha trovato il box di guapissima Ma che cos'è un'hanno slargato Ha detto che Non si vorrebbe scherzare su queste cose Che C'è tutta roba È un po' strano Oh sì secondo me Tanda Cenda è ritardata Allora Oh L'ha aperto? L'ha aperto Gianmarco? Sì Godo Il primo rosso collegato a C Il primo rosso collegato a C lo tagli No non me l'ha tagliato Get cancer porco dio Logitech siete dei grandi Avrei bisogno di un'altra cam Dai raga porco dio Ma sempre tagliato Ma lo ricordavo Si dice Patrice Ma lo ricordavo Che lo sa Era l'unico che mi ricordava Era l'unico in cui facevo sempre le cose, le clip Ma è finita? Manco troppo Ma mi sa che cosa hai che ho i clip disattivati dal canale io? Magari ce l'hai solo per i sub Io ce l'ho così No Dovevo rimettere Le dovevo rimettere Aspetta Io le ho rimesse Le ho messe solo per i sub Perché se mi voglio rivedere O prendere qualche clip da mettere su tiktok Che cazzo fare ci sono un sasso di clip di me No, non si sente più Non si sente Ecco, si è risentito Quale l'età? Io marzo, blu, bianco, colorato Bianco, bianco E poi anche perché Già letti Gianmarco Anche perché marzo non viene in game suit Se lo prendi tre voti nel culo Che cosa porti È a ragione È un po' un'esagerazione però Che altro Eppure proprio Perché ansia live Perché ansia live Non sta qui a gift up E tu sab Valissimo È inaccettabile Arriva di notte Vengo di notte Con le scarpe rotte I pensieri Che vero cazzo Guarda Dobbiamo venire da cinque Non so cinque Io E tutti E' un po' Tante cose E poi ce la ride Zazwan Zazwan E' un po' E' un po' Un po'